Questi sono tempi che verrebbe voglia di fuggire via, ma poi ci specchiamo negli occhi dei nostri vecchi, gli schiettiamo attraverso i nostri paesaggi, fantastichiamo davanti al nostro mare, ci stupiamo della nostra arte, diventiamo turisti nei nostri luoghi, perdiamo tempo al caldo del nostro sole e ci ricordiamo che non esiste nessun altro paese dove vorremmo essere nati. Marco Polo, Italia.